SIGNORINA FALLACI SIGNORINA FALLACI SIGNORINA FALLACI Vede buoni articoli Certo, perché è solo questo che ti interessa Il tuo lavoro, i tuoi articoli Delle persone non te ne importa niente Non le vedi neanche Le prendi, le usi e poi le getti via È così che hai fatto con me, no? Non mi tiri fuori il discorso sulla politica interna Guardi, l'abbiamo già affrontata Voglio andare a Londra A Londra? E mi dica, signor Pironi Quanta voglia ha di baciare la signorina Fallace? Lasse! Vieni qua! Non mi toccare! Guarda che tu bari solo gli attori Mica vai a fare la guerra Io la guerra l'ho fatta Solo che dopo, invece di chiudermi in casa Ho continuato a guardare il mondo Qualsiasi cosa deciderà Io sono con lei Non devi diventare Una moglie Una madre Una schiava ignorante Devi andare a lavorare Per lavorare Per viaggiare Per il mondo Beware of Oriana Fallace C'è il mondo Shall we begin?